Tecnicamente questo è lo stage. Probabilmente il pomeriggio farò tipo una live per completare. Oh, ma che fortuna. Oh, meno male. Vai. Vai che frizzo. Vabbè, un paio di colpi e ti sugo quel. Ma la roba che mi dà più fastidio è più che altro quel Arcade.
Oh mannaggia. Cioè, a sud Aki non è killabile. Ho fatto i calcoli, tecnicamente se domani faccio una bella live lunga, lo finisco direttamente. E praticamente finisco i miei contenuti di The Battle Cats. Ok. Tecnicamente hanno un knockback a testa. No. Quello angelico, questo è il suo ultimo knockback. No. Com'è che io sbaglio sempre a capire qual è l'ultimo knockback? Vabbè, questo è l'ultimo per forza. Mm, Quello lì avrà tipo un colpo di Izanagi non lo regge. Comunque è lunghissimo il tempo di slow.
Basterebbe che potenzio un po' e poi glielo vado a attaccare. Tanto non si muoverà prima di domani. Io nel frattempo devo approfittare del fatto che devo piazzare Kai, Izanagi e poi Lunescia, tutti allo stesso momento. Direi strategia perfetta. Non devo altro che fare danni di continuo. Ok. Oh mannaggia. Meno male che quello lì non era un trollo proprio paffatissimo. No, guarda, a livelli del genere rischia che un trollo mi riuscisse a fare abbastanza danni per tirarmi giù ad un colpo.
Quel most mi può dare fastidio di brutto. C'ha 10 knockback, quindi per adesso manco uno. Praticamente due troll mm, può uccidere qualsiasi mia truppa. Oh, ma vai. Vai. Qui esce Sage. Adesso non so se lui c'ha abbastanza raggio per colpirlo. Il problema è l'attacco Omicron. Oh mannaggia. Ah, dovevo partire proprio subito. Beh, si può fare, sincero. Sincero, io posso vincerlo. Pensavo che fosse peggio. Mi basterebbe reagire subito.
Allora, per vincerlo non è che ci vuole proprio tantissimo. Quello che devo fare è di allontanarlo proprio subito. Allora, devo usare qualcosa che attacca più velocemente rispetto a lei. So più o meno come si vince. Tecnicamente Paris c'ha... Ok, ho più o meno capito. Devo... Devo far male abbastanza per... Sì, posso vincerlo. Allora, io più o meno devo... Appena inizia la partita devo evocare Kai. Ok, adesso che l'ho installato lì, riesco a gestirlo meglio. Il mio obiettivo di evocare Kai non è tanto per attaccarlo, ma per installarlo, per fare restare fisso là. Ok, più o meno, più o meno ci sono. Mi ricorre tipo usare un lunga. Vincerlo, lo vinco di sicuro. Non è particolarmente difficile come stage. Aspetta, mi sa che ho sbagliato PC. Sì, Cupilan. A vincerlo ce la faccio tranquillamente.
Sicuro che non è immune al knockback, quindi... Uff. Mi sa che ho sbagliato il proprio timing. Vincio ce la si può fare tranquillamente. Allora, devo vedere... Sì, è Flotny. Cioè, io non mi ci vuole niente per sconfiggere uno stage del genere.
Allora, siccome che mi vuole proprio sfidare, quindi... Ma poi, di sicuro Kai non gli avrà tirato manco un colpo. Vabbè, anch'io in questo caso sto cercando di divertirmi perché altrimenti io usavo direttamente. Vabbè, ormai è tempo di vincere. Perché i piani che ho per vincere sto stage sono tanti. Diciamo che non è proprio uno stage che mi può mettere particolarmente in difficoltà.
sono sicuro che questo Uber viene consigliato nello stage. Visto? Mi basterebbe azzeccare un po' bene il timing e così si vince. E vai. Vabbè, lo ottengo direttamente. Ciao alla prossima, ciao.